Dialogo della natura e di un'anima Ma in quanto che io voglio che tu sii grande E non si può questo senza quello Oltre che tu sei destinata a vivere in un corpo umano E tutti gli uomini per necessità Nascono e vivono infelici Anima Ma in contrario salia di ragione Che tu provvedessi in modo Che egli non fossero felici per necessità O non potendo far questo Ti si converrebbe a stenere dal pordi al mondo Natura Né l'una né l'altra cosa è in potesta mia Che sono sottoposta al fato Il quale ordina altrimenti Qualunque ne sia la cagione Che né tu né io la possiamo intendere Ora Come tu sei stata creata e disposta A informare una persona umana Già qualsivoglia forza Né mia né d'altri Non è potente a scamparti Dall'infelicità comune degli uomini Ma oltre di questa Te ne bisognerà sostenere una propria E maggiore assai Per l'eccellenza della quale io t'ho fornita Anima Io non ho ancora appreso nulla Cominciando a vivere in questo punto E da ciò deve provenire Che io non intendo Ma dimmi Eccellenza e infelicità straordinaria Sono sostanzialmente una cosa stessa O quando siano due cose Non le potresti tu scompagnare L'una dall'altra Natura Nelle anime degli uomini E proporzionalmente In quelle di tutti i generi di animali Si può dire Che l'una e l'altra cosa Siano quasi il medesimo Perché l'eccellenza delle anime Importa maggior intenzione Della loro vita La quale cosa Importa maggior sentimento Dell'infelicità propria Che è come se io dicessi Maggiore infelicità Similmente La maggior vita degli animi Inchiude maggiore efficacia Di amor proprio Dovunque esso si inclini E sotto qualunque volto si manifesti La quale maggioranza di amor proprio Importa maggior desiderio di beatitudine E però maggiore scontento E affanno Di esserne privi E maggior dolore Delle avversità che sopravvengono Tutto questo È contenuto nell'ordine primigenio E perpetuo delle cose create I quali io non posso alterare Oltre di ciò La finezza del tuo proprio intelletto E la vivacità dell'immaginazione Ti escluderanno Da una grandissima parte Della signoria di te stessa Gli animali bruti Usano agevolmente Ai fini che egli non si propongono Ogni loro facoltà e forza Ma gli uomini Rarissime volte Fanno ogni loro potere Impediti ordinariamente Dalla ragione e dall'immaginativa Le quali creano Mille dubbietà Nel deliberare E mille ritegni Nell'eseguire I meno atti O meno usati A ponderare E considerare Seco medesimi Sono i più pronti Al risolversi E nell'operare I più efficaci Ma le tue pari Implicate continuamente In loro stesse E come soverchiate Dalla grandezza Delle proprie facoltà E quindi impotenti Di sé medesime Soggiacciono il più del tempo All'irresoluzione Così deliberando Come operando La quale È l'uno dei maggiori Travagli Che affliggano La vita umana Aggiungi che Mentre per l'eccellenza Delle tue disposizioni Trapasserai facilmente In poco tempo Quasi tutte le altre Della tua specie Nelle conoscenze Più gravi E nelle discipline Anco difficilissime Non di meno Ti riuscirà Sempre o impossibile O sommamente Malagevole Di apprendere O di porre in pratica Moltissime cose Menome in sé Ma necessarissime Al conversare Con gli altri uomini Le quali Vedrai Nello stesso tempo Esercitare perfettamente Ed apprendere Senza fatica Da mille ingegni Non solo inferiori a te Ma Spregevoli In ogni modo Queste E altre Infinite Difficoltà E miserie Occupano E circondano Gli animi Grandi Ma Le sono Ricompensate Abbondantemente Dalla fama Dalle lodi E dagli onori Che frutta A questi Egregi spiriti La loro grandezza E dalla durabilità E dalla durabilità Della loro ricordanza Che essi lasciano di sé Ai loro posteri Anima Ma Codeste lodi E codesti onori Che tu dici Li avrò Io dal cielo O da te O da chi altro Natura Dagli uomini Per chi altri Che essi Non li può dare Anima Ora vedi Io mi pensava Che non sapendo Fare Quello che è Necessalissimo Come tu dici Al commercio Con gli altri uomini E che riesce Anche facile Insino ai più Poveri Inzegni Io fossi Per essere Viripesa E fuggita Non che Lodata Dai medesimi Uomini O certo Fossi per vivere Sconosciuta A quasi tutti Loro Come inetta Al consorzio Umano Natura A me non è dato Prevedere il futuro Né quindi Anche Prenunziarti Infallibilmente Quello che gli altri Uomini Siano per fare E pensare Verso di te Mentre sarai Sulla terra Bene vero Che dall'esperienza Del passato Io ritraggo Per lo più Verosimile Che essi Ti debbano Perseguitare Con l'invidia La quale Un'altra calamità Solita Di farsi incontro Alle anime Eccelse Ovvero Ti siano Per opprimere Col dispregio E la non curanza Oltre che La stessa fortuna E il caso medesimo Sogliono essere I nemici Delle tue simili Ma subito Dopo la morte Come avvenne Ad uno Chiamato Camoens O al più Di qui via Ad alcuni anni Come accadde Ad un altro Chiamato Milton Tu Sarai celebrata Elevata al cielo Non dirò da tutti Ma Se non altro Dal piccolo numero Degli uomini Di buon giudizio E forse Le ceneri Della persona Nella quale Tu sarai Dimorata Non riposeranno Non riposeranno In sepoltura Magnifica E le sue fattezze Imitate in diverse guise Andranno per le mani Degli uomini E saranno descritti Da molti E da altri Mandati a memoria Con grande studio Gli accidenti Della sua vita E in ultimo Tutto il mondo civile Sarà pieno Del nome suo Eccetto Se dalla malignità Della fortuna O dalla soprabbondanza Medesima Delle tue facoltà Non sarai stata Perpetuamente impedita Di mostrare agli uomini Alcun proporzionato Segno Del tuo valore Di che non sono mancati Per verità Molti esempi Noti a me sola Ed al fato Anima Madre mia Nonostante l'essere Ancora priva Delle altre Cognizioni Io sento tuttavia Che il maggiore Anzi Solo desiderio Che tu mi hai dato È quello Della felicità E posto che io Sia capace Di quel Della gloria Certo Non altrimenti Posso appetire Questo Non so Se io mi dica Bene o male Se non solamente Come felicità O come utile Ad acquistarla Ora Secondo le tue parole L'eccellenza Della quale Tu mi hai dotata Ben potrà essere O di bisogno O di profitto Al conseguimento Della gloria Ma non però Mena Alla beatitudine Anzi Tira violentemente All'infelicità Neppure Alla stessa gloria È credibile Che mi conduca Innanzi Alla morte Sopraggiunta La quale Che utile O che diletto Mi potrà pervenire Dai maggiori beni Del mondo E per ultimo Può facilmente Accadere Come tu dici Questa siritrosa gloria Prezzo di tanta Infelicità Non mi venga Ottenuta in maniera Alcuna E se andio Dopo la morte Di modo che Dalle tue stesse parole Io conchiudo Che tu In luogo Di amarmi Singolarmente Come affermavi A principio Mi abbi Piuttosto In ira E malevolenza Maggiore Che non mi avranno Gli uomini E la fortuna Mentre sarò Nel mondo Poiché Non hai dubitato Di farmi Così calamitoso Dono Come ecco Testa eccellenza Che tu mi vanti La quale Sarà l'uno Dei principali Ostacoli Che mi vieteranno Di giungere Al mio solo Intento Cioè Alla beatitudine Natura Figliola mia Tutte le anime Degli uomini Come io ti diceva Sono assegnate In preda All'infelicità Senza mia colpa Ma Nell'universale Miseria Della condizione Umana E nell'infinita Vanità Di ogni suo Diletto E vantaggio La gloria È giudicata Dalla miglior parte Degli uomini Il maggior bene Che sia concesso Ai mortali È il più degno oggetto Che questi possano Proporre Alle cure E alle azioni Loro Onde non per odio Ma per vera E speciale benevolenza Che ti avea posta Io deliberai Di prestarti Al conseguimento Di questo fine Tutti i sussidi Che erano In mio potere Anima Dimmi Degli animali bruti Che tu menzionavi È per avventura Alcuno Fornito Di minore vitalità E sentimento Che di uomini Natura Cominciando Da quelli Che tengono Della patria Tutti sono In cotesto Gli uni più Gli altri meno Inferiori all'uomo Il quale Ha maggior copia Di vita E maggior sentimento Che in un altro animale Per essere Di tutti i viventi Il più perfetto Anima Dunque Alluogami Se tu mami Nel più imperfetto O se questo non puoi Spogliata Delle funeste doti Che mi innobilitano Fammi conforme Al più stupido E insensato Spirito umano Che tu producessi In alcun tempo Natura Dico Natura Dico testo Conferirò col destino Dico testo Dico testo Grazie.